E niente esser così, se non v'è sicurezza di restarci. Su Banco, i miei timori sono fondati. E ciò che più di lui mi fa paura è la regalità del suo carattere, la sua capacità di molto osare e questa indomita tempra dell'animo. S'accoppia pure a un tal discernimento che gli guida il coraggio all'atto certo. All'infuori di lui non c'è altri che io tema. Innanzi a lui il mio genio si sente in soggezione, come quello di Antonio davanti a Cesare, secondo che ci narrano le storie. Non esitò a sgridar le tre sorelle la prima volta che mi profetarono il titolo di re, ed impose loro di parlare anche a lui. E quelle allora lo salutarono, vaticinandolo radice di una dinastia di re. Dunque, sulla mia testa, essi hanno imposto una corona senza discendenza, e nel mio pugno uno sterile scettro, donde la mano d'una strana stirpe lo strapperà, perché nessun mio figlio potrà succedermi. E così è. Avrò dunque macchiato la mia anima per la stirpe di Banco. Avrò scannato per loro quella perla di Duncan e versato rancori su rancori nel vaso della mia tranquillità. E all'eterno nemico dell'uomo avrò ceduto il mio gioiello eterno per fare il re la semenza di Banco. No, piuttosto che questo, animo mio destino, scendi in lizza e da campione lotta insieme a me fino alla fine di tutto.